Buonasera a tutti, benvenuti alla seconda serata della rassegna stampa, della rassegna della commedia dialettale. Ieri sera ci siamo divertiti moltissimo, questa sera abbiamo come ospiti un'altra compagnia, come dicevo ieri sera, la compagnia di Osteria Nuova. E volevo un attimo puntualizzare di nuovo, perché ieri sera non fosse presente, che questa rassegna da 5 anni ci sta divertendo tutte le estati, sia noi tutti che la organizziamo, a partire dagli Amici del Sole, di cui ieri sera ho parlato veramente poco. Questa organizzazione ha scopo benefico, perché tutto quello che riusciamo a ricavare da queste serate è sempre stato dato tutti gli anni in beneficenza. Una beneficenza, diciamo, chilometro zero, in un certo senso, come la verdura. Nel senso che cerchiamo di aiutare chi, comunque in questa realtà anche di paese, in paesi limitrofi, ha veramente bisogno. Tutti gli anni siamo riusciti veramente a fare delle cose buone e di questo ne andiamo molto fieri. Grazie agli Amici del Sole, al loro lavoro, che non è soltanto circoscritto questa serata, ma si tutto l'anno, quindi direi veramente sì, un bel applauso. Bene, vado un attimo a rifare una carrellata, sempre perché voglio riaggiornare chi ieri sera non era presente, che questa sera avremo come ospiti la compagnia di Osteria Nuova, i Giovani Antique, che ci presentano Una Bella Famiglia. Domani sera avremo la compagnia di Borgomassano, la compagnia dei Rimediati, e ci presenterà E me una crema oggi o una crema se un men. Venerdì sera ci sarà Borgo in Musica, che ha la sua terza edizione rispetto alle commedie, che invece sono arrivate alla loro quinta edizione, e vorrei puntualizzare che sarà una serata veramente molto bella. Noi ci siamo sempre divertiti anche negli anni precedenti, quest'anno abbiamo voluto dare un tocco in più anche a quella serata. Avremo un ospite di cui non voglio dire il nome per scaramanzia, un ospite fantastico che ci divertirà molto, probabilmente ci allieterà anche con delle belle canzoni, una canzone in particolare. Avremo ospiti nuovi, ragazzi bravissimi che si impegnano, veramente piacevoli sentirli cantare, piacevoli vederli, e spero che siate presenti, perché ci terrei in maniera particolare. Sabato sera avremo come ospiti la compagnia di Auditore, qui che ne ha bene che lascia Beben, e presenteranno una commedia nuova, anche loro, Una Poltrona per Due, Monceldò senza il Tre. Adesso vi volevo invece parlare, torniamo a questa sera, con la compagnia appunto di Giovani Antique, che ci presenteranno una commedia, quest'anno devo dire, quest'anno devo dire che mi sono per il momento piaciute molto le commedie. Ieri sera i ragazzi di Morciola ci hanno regalato un grande messaggio parlando degli anziani, della condizione degli anziani, purtroppo tanti che sono abbandonati e sono soli. Questa sera avremo un altro bellissimo messaggio, un messaggio che ci farà riflettere su quello quanto è importante ormai al giorno d'oggi l'integrazione, il riuscire a convivere con persone che non sono originari di qui, che hanno magari un altro colore di pelle, parlano un'altra lingua, ma hanno comunque due gambe, due braccia, una bocca, due occhi come noi, quindi vuol dire che qualcosa in comune abbiamo, no? E quindi spero che anche questa sera possiate riflettere su questa cosa. È una storia molto bella di una famiglia, e non voglio svelarvi più di tanto, ma mentre ridete, mentre vi divertite, ognuno di voi pensi nel proprio cuore se veramente è giusto comportarsi come a volte si fa, con razzismo, che a volte purtroppo le notizie che abbiamo ci portano anche a dirlo, la condizione del mondo di adesso, la condizione anche che abbiamo in Italia, purtroppo ci portano delle volte veramente a parlarne non troppo bene. Ma proviamo per un attimo solo a pensare, guardando questa commedia, che sono esattamente come noi, il mondo è uno solo, al di là del nome dei paesi e delle terre. Bene, vi lascio. Puntualizzo solo una cosa: questa sera avremo gli spiedini di carne, finito la commedia. Vi lascio a questi ragazzi, buon divertimento a tutti, ci vediamo dopo.
Sono già stanco. Ragazzi, alle prescia? Ho da fare una telefonata, eh? Un attimo. Libre. Squella. Pronto? Pronto? Asso me? Si pronta? Oggi è il gran giorno. Anveglora. Sì, ma che va tutto bene? Morta della mia anveglora. Ehi, con pochi dega. Crusta di una mia, non te preoccupate. Vedrà chi sarà d'accordo. Sennò mi stacchiappa. Sì, anche per la chiesa. Non avevi paura. Adesso provo a chiudere, ho sentito ruspè. Sì, ciao. Adop, salami. Sì, ciao. Chiude, dai. Ciao. Bara, ma che? I dischi votai in altre concine di pensione. Delinguenti. Dai, a dai, a Vafnik, se tocca del manò qualche ogni mese. C'è nessuna notizia, canzone? Con tu che il dega, che abbassa le pensioni. Spera che la mia in la tua casa. Ho bisogno di soldi a stoffe. No, perché? Quei cavetti in ve basta per magnè. Oh, a proposito da magnè, sei gita da magnè mai poi? Damo, stamattina... Al baguette. Oh, signora, ve ringrazio, che stamattina non neanche a tempo da lavare la faccia. Ad Aniqui, de casa dell'amorosa d'Umberto, per fè la conoscenza. Da lori, usa c'è, chissà da dove viene, e sarà del sud. Oh, insomma, so tutta citeta, an so che fè prima, ancora c'è sentuti da vestire. Embria fa una brutta figura, che il porfio d'Umber c'è tentante. Sì, del sud. Me da mo che i conosci, soprattutto, ma la medra dell'amoroso tuo fior. La medra della Vanna? Propi. Ma no? Sì, la stilinda, la steva di casa in tel fosto la dagna. Una miseria nera, in tutti i sensi. In aveva manca io per piagna. Il ser fat quando Lia lei ha sposato il fattore della pussione. Che scoop la volta! Se t'ho da dire la verità, me hai feva il file. E ma Lia, anni deva fastidi! Ogni tanto la me butteva l'occhietta. Oste, lei era bella quando era giovane. Miseria nera! Sì. Oh, ma Lia la se presentava bene. Ostia, pulita, onesta, gentil, insomma buona. Sì, lei era buona. Però non feva. Ma è il fattore chi l'ha sposata? L'era più grande Lia, me pe. Manca de poco, c'era 25 anni di differenza. Carina, qua c'è la femme. E sguarda, Maian, molto il piatto. Ma anche a voi, però, servi più grande Lia. Una decina d'anni. Ma è nera per Ian. No, sì che voi fevi il fil. Già. T'ha capito. Manca no. E ne che avevi gran checla volta. E Lia l'hai sposato malfattor. L'hai egita in tel burro. Già, t'ha capito? L'ha fatta con la gallina in la cova. L'hai assistemata il culo. Propi, sì,
E ma me la volta m'era dispiaciuto un bel po'. M'era chiappetta appassionata, non creda! Dopo, tutto il sano, me agiva balè sa Ruggero. E chi saria Ruggero? Come te conosci? No. Ruggero, domani io lo vero. Tete il sano, dopo me agiva balè la cercovella, io ho incontrato Mala Maria. Mi sono sposata lì. Mo carina, lei è morto troppo presto. Esatto. E ma me, mi sempre tira del fiocco a ste da sole. E adesso? Oh, ma costetta seda? È una verda preparare per la gente cada lì. Vara, Bruntulon, che c'è senso da vestire. Te piuttosto si pronto? Svrite te, che sei sempre in ritardo? Allora. Tu fion? Umberto, le pronto? Tu ecle? Oh, e damo, e il si al seta alle 5 stamattina. Per fel bagno. Adesso, le gita fengir. E se vorrà la sé, Murti? Le partite che ancora era scur. Sarà me allora che me mi vado a preparare. Qui c'è modi che arriva da un momento all'altro. Già. Boh, bande, ti te preparare. Sì, sarà calma. Adesso mi prepara anche a me. Prima di tutto, ho da fare il bagno. Ah, oste, anche il bagno stamattina. E come sarà di? L'ho fatto la settimana scorsa, sarà belle ore da fare, no? Ma dici sempre che ve fa melste in l'acqua, che ve sarò snisios, anche a pet, neanche le medicine. Invece stamattina mi vado a fare, va bene? Adosso ho l'odore da stale del baghino, senza che glassa! No! Io avrò da Nusè! A stare distante, no? Giò, dai, allora, se avessi dalla veffe svegli, sì. Che mentre va tra veffe del bagno, me ve preparo i pain bon! Anche a me allora mi vado a vestire, va là! Prepara, arriva, sapendo! Vai giù! Lascia ve pezzi! Stelenda. È passato 4 giorni da quando ti feva il file, eh? E te? T'ha sposato al fattore. Ma l'ho è morto. E ma che? C'è sormast me. Sapete come succede questa roba, no? Una volta ci sei incontrati in la piazza. Un'altra volta ci sei incontrati in tel mercato. Buongiorno. Contestà una parola tiraclatra. E da quattro anni accesso il fidanzetti! Ma di nascoste, ancora il sogno di Shur! Siccome oggi la famiglia mia e la sua le si incontra per mezzo d'accordo del matrimonio tra mio nipote e su Fiola, avvende la notizia. Anche a me la stelenda ce l'hai sposè! Che botta, ragazzi! Adesso prova vaga per il bagno, sto a far tardi! E metta anche al profumo. Mette il profumo che il nov chi mi ha regalato a Natel. Notti d'Oriente! A voi imbriache ma tutti se l'odor. Vola, colomba bianca, vola! Vola, colomba bianca, vola! Sono pronti? Ma! Non! Ma! Dossi! Ma avete scolora, eh? Ma che c'è nessuno? Ma dove giti? Voi vedete chi è ancora in la stalla? Ma! Non! Ma dossi! Ah, c'è preparè! Sta tranquillo, cooking de mamma! Adesso ne motra! È una smossa che tra pochi arriva! Marmande, vestiti, sei vestiti nuovi! Almeno fem veda che sei in gente arena par ben! E me fai brut figur! Va!
Oba! Cotvo! Marcman! E mette la tuta in cosca e traia tutti i giorni! Anfa! Non ti preoccupi! Ho messo la muta! Di quando è morta tua nonna? Che po' è anche quella del matrimonio di tua cugina! Sì, sì, la muta! Hans dice la muta! Guarda che di ignoranti ce n'è già abbastanza in giro! La muta la è fora! Però, basta cancellare la tuta, che traia tutti i giorni! Anfa! E mamma? La è pronta? Va a finire che l'ora arriva e non ancora sono pronti! Sta calma, entagi te! Giù, tu medra è belle pronta! La scaveva i bigodini! Oh? La scaveva i bigodini? Ma te ne ha smossa, ma! Oh! Umberto! Oh! Oh! Lascia gì! Per finirmi di testa! Giù! So che è un giorno importante per te, ma anche per noi, cosa credi? Metta sede sta carta. Oh, a parlare ieri sera in tellezza tu madre, a ci ricordemi di quanti ci siamo fidanzati e poi dopo di quanti c'erano più lì. E ne passate del tempo, adesso si grande, si un uomo, la vaga per panca che va dosso. Dai Gioba! E tire fuori ste sciapità, se sa che i fiulin ogni tanto che gamados, no? Sì, sì, i fiulin, sì, ma te, ta caghetta dos fino a vent'anni. E tire fuori ste sciapità, ho fatto anche una cura, Oh, e mi mande, e tire fuori ste sciapità, sa la famiglia de Mimorosa, la vanna, lancia de ste fat. Sta tranquillo, an farò un fiet. Cagun de babbo! E il nonno! Non è legittimo, fai mai! Lasciale la bebè, una volta che la sleva! Lasciale stare, per favore! È strano, lui di solito è il bagno e non lo fa mai! Oggi invece, te lo conosci, ma tu non? Cosa è successo? Ecco! Sono pronta! Cago! Cooking de mamma! Ma quanti bella il vestito! Cooking mia! Un po' spense che peste sposerà e te gira via di casa! A te pleva sempre sa me! Come farò quando non ci sarò più? Ancora mi sembra che ti gir ma che d'intorno sa il girel e sbatto la testa dappertutto! Dai Gioma, e tire fuori la roba di una volta! E poi, oggi, ancora mi spose, Oggi per la prima volta conoscete la vanna e la sua famiglia! Va là, che c'è già chi conosce! Chi? Tu non li conosci bene. Sei natre, ma la medra de tumorosa. Ma la stelinda. Mandemalo. E con saria di, ma... E non ha detto niente con la iera? C'è il mar contento un qualcuno. E mi sa che anni di spesta incontrè la masta stelinda. Anni di spesso no. No. La davè un qualcosa che sfurmiga in la testa. In tel bar è tutto un sussur. Ma la merda è tumorosa, tu non, e ronza d'intorno è troppo di spesso. Adesso ha capito perché le cose a fel bain, no? Di solito tu cur le tre ore e manca il fa. Avresti di che il non è l'intensa la merda di Mimorosa. Ma cosa succede in tutto il mondo? Sperando che sia vero, ma cosa succede? Cosa succede? Giù, cosa che il combina tu non?
Stai calma e guarda invece c'è tutto, ma lì, le pastle c'è? C'è, te le vedi, insomma, lì. Ma che c'è il tè? T'ha detto un bel caffè e io ho fatto il tè. Oh, allora. Gli arrivati! Gli avrà sentito che urlerie? No, no, in asse! Stacca il mio che è di mamma! Invece da fare tutti questi discorsi, sarà me che tu apri la porta? Dai giù, bambino, ma là la porta! Ma là! Menotra, entra por! No, no, ma no, altre, non ci serve niente! No, no! Aspettiamo ospiti importanti oggi! Ma va! Ma! E la vanna! E chi si via questa? Buongiorno! A sola vanna! L'ospita è importante! L'amorosa dei vostri fiori! Pare che c'è qualche che va? Ah, no, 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 no! Per carità! Lì invece lei è la mia madre! Buongiorno. Mi zia Edgarda e il fratello di mia madre. Ah, come tempo! Mettevati da comodi! Argia mia! Finalmente ci incontrai! Oh, ma che bella chiesa che avrebbero, esce bella, grande, spaziosa, complimenti, Grazie. Sei bella, grande, spaziosa, se potrei stare tre o quattro fa me, ma che dire, sei bella, grande e spaziosa, oh, madonna, era una vecchia chiesa di campagna, L'avevo comprata sei sacrifici. Oh, grande, grande, Anche a troppo partendo pulita. Pensai, che sole è tutto chiuso. C'è mei. Ma no, ma c'è basta ma che zotta. Che po' adesso ci saria da fare anche un po' di lavori. Ma no, non c'è senta clorecchia. Amo, pestadriamo tutto, non mai il tempo. Con tu, che sputa sangue. Fuoco vecchia pancolf con la mano in la botta. C'è che quando un lavoro in campagna la sera e ne è che vuoi da fare altre, vero? Ah, ma allora te, Edgardo, ti conosci il lavoro della campagna? No, me posso immaginare. Me l'avrei vinta la fornesa. A contevi mattone. Sì? Ah, fevi il ragionier? No, no, che ragionier. 30 anni fa, quando eri in Africa, ho capito gli orecchioni che mi si trasmessi in TP. Avevo sempre dubbi gonfi come i palù. E quando sono insomma qua su, ho fatto domanda per cercare un posto se poteva lavare a seta. E mi ha dato questo posto da fornecia. E il mio lavoro era con te, ma tu non parù. Ah, ma allora non te si stracca tanto. Cerca gli orecchioni che fanno mai pit. Non ho mai sentito dire, Ehi, questo, altra che gli orecchioni, questo è il mel di birboni, è lo scurcone. Ma ve potremmo offrire un po' di tè? Grazie, Umbertino, una goccia la gradisco. Te, mate, il buon po'? Oh, scè, anche a volentieri. San disturba, però, Oh, per carità, nessun disturba. L'ho fatta apposta. Umbertino e il madè che bevete il caffè. Oh, madonna, bravo, Umbertino, bravo. È vera, bevete meglio il caffè perché ma mi dà nervoso. Mi fa fresca tutta la notte. Internet, mi perdo vecchia per trascosa. E la caffeina, clafamè. Bravo, la caffeina, Anche a me quando eri in Africa chiapeva. Dopo avuto gli orecchioni, ma fatme, è la clavota, basta caffè. Oh, basta caffè, per carità. Basta caffè, basta caffè, allora. Umberto, sarà me che ci mi fa un giro. Forse i nostri parenti, vuoi parlare da soli, no? Per mezzo d'accordo. Ah, sono da fastidio, Oh, per me, Gittor, good day, sta bella giornata. Dai. Esce, fetpor, basta. Basta che è tardi. Sì, allora ci vediamo dopo. Ciao, ma. Ciao, sì. Salut a tutti.
Ciao, mamma. Ciao, signore. Edgardo. Per quando, Umberto, eh? Per quando, eh? Oh, adesso che è scappata il posto di... In fondo, per quel po' che io veste, avete una breva fiola. Ducata, serviziale. È gentile, po'. Oh, argia mia, ho cercato di tirarla su come poteva, no? Mio marito, quando era giovane, gli era sempre giù spariflone. L'era fattore, però, eh? Oh, l'era fattore. Inte, più bel che lì, no, gli era una casina, non è morto. E mi sono rimasta par con me a tirarla su, no? Fortuna che l'avrei in ospedale. Lavor e chiesa. Che pure la mia di casa la iepzena. No, granda come questa, la è bella, granda, spaziosa, scena. L'hai venuta su come i scarpini. No, no. Ah, anche a me ha aiutato, eh? Hai detto? Sì, eh. Un paretti in Africa come si tira sui fiumi. Ah, sì? Capirà, ma la giogna in famiglia, nana decina. Quando lì era detto in ospedale, mi nipote la steva a me. Oh, l'amma mai fatta la bia, eh? E a scuola sempre brava e ordinata. Dai, imparate a fare tutte. La foglia come le pulci. Oh, sì. Anche a vostra fiol, però, l'embre ragazzi. Aven cercato da fare il possibile. Magari più lì di me. Oh. Ma me sarà la campagna. Hanno mai avuto la riscata fiete. Sì, sì, a pudenste contenti, sì. Pensate, il se diplomè geometro. Geometro! Geometro! Parto di una fatta più sicura! Mica... E poi, sempre le compagnie buone, poche volte in giro, e alla sera a casa fresca, ma che annusa tutti girando la meta per tutti! Oh, ma svetca, sì, una bella famiglia, unita e ben fatta, in tutta casa bella, grande, spaziosa, c'è un stravamenga tutti i giorni, ragazza, c'è, che sta in tutta casa, ma che, oh, c'è, sarà una famiglia onesta, oh, una meda, lavoratora, eh, un padre che tra l'altro lo sa fare tutto, e un nonno. Un nonno. E c'è, no? Però c'è? E c'era, no? Ah, a proposito, a Vagaveda, el se voleva de Narmulita. Oh. Aved pazienza, Vagaveda sciutte. Vagaveda, no. Ah, sono contenta che ci sia. Infatti, è rimasta d'accordo per oggi, no? Come sarebbe di ermi rimasta d'accordo per oggi? Argia mia. Ma lei è il posdipa che tra donce si intende, no? Lei è il sa de me de su suzre. Scem, mi so c'è. Scem, con te tu un qualco. Ma de che quando ervi più giovin. Oh, se, la volta c'era la simpatia. Il primo amore si scorda mai. Dopo io ho chiappato marito. E dopo, ma sono rimasta vedova. Mancalo. Dopo tanto tempo ci siamo incontrati in del consorzio. Oh, lui è il che aveva da mangiare per il poi. E me m'accorme perché sceglieva le sementi in saletta. Insomma, un colpo di fulmina. Da quella volta, sì, tra me e Guglielmo c'è del tenerume. Insomma, c'è sin fidanzetti. Oh, mo de nascosto, per carità, perché prima aveva sistema mami fiora. E oggi che c'è st'occasione da parlare del matrimonio dei nostri fiori, avrei parlé anche del nostro matrimonio. Eh? Oh, Madonnina santa! Che pareva? Ma c'è? Tutto una volta? E me che? Senza di respiro? Ma no, non è tutto una volta senza di respiro. Adesso l'arriva? L'ha fatte? E l'ha fatta! Ven altro sentì che l'ha fatto Pedro! Quella combine ogni tanto e fa qualche addamato, no? Capirà l'arteriosclerosi, la curcum laterale.
No, anima a sapere le robe doppia combinetta. No, mi impressionate. E non combina niente meglio. Anzi, su pedre, viste la mia vecchia fiamma. Fiamma che sono te, lancia e smorcetta. Anzi, più passate il tempo, più la sarei infuocata. Insomma, me su pedre a cervelli spuse. T'ha sentito che schifo! T'ha sentito che bellezza Olimpo, eh? A fare in proprio una bella festa, eh? Sì. Un festone. A mettere fuori stendal con quando passa la processione. Come in Africa, che quando c'è le feste grosse le sbaracca me smon. Eh? Ti pizzi? La fiamma. Come in Africa. Sì. Che saltim? Come faccio la sera in fuchetta? Ma vi rendete conto? Ma magari avete un sec d'acqua fresca, vostra fiamma la sa da smurcè. Che vergogna, eh? Ed ecco, scusi, mia sorella è libera, vostra padre anche. In fondo se verrebbe in da ragaz, no? In Africa queste occasioni succede spesso. Tocca chiappare quando c'è. Festa! Festa grossa! Sì, a Veglora vengo gli andotti un chesa. A chi sei qui, c'è già scroc. Sì. Ma mi pensi ben? Avevi le proprie spuse? È una roba decisa. Senta decisa! Me! Ma quanto si può dire? I pagnovi, li ha preparati lì. Si bella? Me ha soffrati per sbricchiare un complichetto. Ah, non avevi paura, questo è sicuro. Guglielmo, mio bello, ho detto adesso la nostra decisione. T'ha fatto bene, caramellina mia. Carmela d'ossa. Caro cognetto, a fare proprio una bella festa, eh? E poi la sera, quando saremo tutti in famiglia, sale partita tre sette! Mezzina, come in Africa, che a me quella volta a giocarmi tra le capanne, a badevi gli ofanti io! Amo, allora poteva armare un'altra dori, ma laggiù! Adesso ha capito perché ha scappato tutti i giorni? Ma siamo arrivati a sta conclusione, perché a Cevlembe! Ma siamo tornati, comincia a piova. Allora, avete parlato del matrimonio? Avete messo d'accordo? Proprio il matrimonio a parlemi, e questo non c'è bleva. Che? Cosa c'è? Come fate me? No, e ne è per vatre, ma per il resto. E il resto è co? E resta la famiglia! La nostra cucchina, la nostra! La si slarga finalmente! Che le belle famiglie come c'è in Africa! Me non capisci, parlate chi è? Com'è successo? Mandiamo a tu non? C'è niente a mandare! C'è niente, papì! A me sposa! A me sposa anche a me, che il giorno è a te! Com'è? Com'è, caffè? Ave spuse, ma voi va fat fe me va in troppo di spes, l'ha capito? Me l'ho capito. Mi dispiace perché c'ho il scioglilingua che è emozionato anche lui. Come si di una qualità del cervello e cambia il discorso, eh? No. E sei in acqua it, niente, sei in acqua it, e te preoccupai, tutto a posto, credme pure. E chi sarei io la sposa in una stagionetta come voi? Senti! Lia! Oh, Madonnina Santa! Oddio! Fu cucina di te? Fu cucina di te? Via, adesso stai te! Madonnina Santa! Tu ha fatto? Ma come sei sapita? Perché, Ninina? Tu vuoi sposare il tumoroso e a me vuoi sposare sol mio, no? Quando il vento muore soffia e fatica fa spada le porte. Ma già che vatre, avete sbattuto la testa, non le porte.
Ma il vento anche mi conosce. Sì. E me sono contento perché mia sorella tra la vita l'hai sempre sofferto. E da troppo tempo è rimasta sola. E me so quella solitudine. Oh, Anna. Se mi non, il vento a tu pedre. Il vento anche mi sostra. Va là, va là. Sarà me che lasciaste le parentele come lei è. Me so tu non e Armand tu non. E basta. Oh, mo se invece da fare tutte ste alzate d'ingegno, astevite il vostro posto, tutta sta confusione la succedeva! E invece c'è niente me, Telli, Telli, a fare proprio una bella famiglia, come in Africa. Ma la giotra una capanna e clatra, e se sposava si imparenteva, due, tre, quattro, cinque volte. Era tutto un nonno, un sì, un cugnetto, un nipote. Tra che è beautiful! Proprio! Welcome! Ma che a sem in Italia! Savlet festeschi zitti in Africa! No, ma che dunque sono nostra! Allora! In tu sta che so bella, po grande, spaziosa! A saret fisetta sa sta chiesa, eh? Alla blet veda! Allora va, zucchero in mia, va a girare per la casa. C'è la colomba bianca, vola. Va. Oh, va. Cucco è c'è? Comco è c'è? Ve rendete conto? Ma di come sto da rendere conto? Cocco c'è? Bo, ve rendete conto in che impezzo vi siete cacciati? E avete cacciato anche a un'altra? Ma te sì, da sposa te? Beh, da stai tranquillo, lascia fermo a me, giù? Han capito, alla vostra età, e vi fa sempre meglio, e l'artrite, e la pressione alta, e i trigliceri, han capito davvero? Para Nino, che non c'è bisogno di far conto di mele, hai conosci mia! Ma da quando mi sono fidanzato, c'è la stellina? Ma per dar nascita, non so come ar con te! Ma passetto di malan, mi sembra come se avesse 30 anni! E se tu davi la verità, mi sei svegliato la gioventù! Ma capito, no? Che schifo! Lascia oh, per favore, non di sta sciapità! E pensate invece, ma cosa mandate incontra? Ma guarda che insomma, e c'ho anche la coscienza a posto. Sa tu medra, recchia l'anima, ha sostetto un buon marito. Per te, io ho fatto tutti i sacrifici che un padre può fare. E t'ho cresciuto come me poteva. Sei tanto un qualcosa di storte perché si tu e ti stai a sentire. Adesso è nuta l'ora mia. Alla riscossa! Guarda. Come la schiena. Mette giù ma chi? A pie. A proposito, quando sarei sposati, nella stelenda. Aniremo a stema che, oppure per da tutti i soldi da per metà posto a chiesa, un sora catre e sciotte. Ah, adesso ho capito perché sta chiesa bella, granda, spaziosa. Bella, granda, spaziosa. Come i capannoni in Africa. E lori, i lavori in pi. Non sarebbe di lavori in pi. Saria di? Chi vuoi a stemma che? Ma va, ma è nera per me l'appartamento sora? Oh, per carità, quel at l'aveva promessa anche a me. Mela, stelenda, aniremo a stemma... Oh, aniremo a stemma che sotto, sa tu pedra e tu medra! Tesoro, ma mi fratello, tu metti? Già, ma me dove metti? Tu l'è, In Africa poteva dormire fuori. No, ma che l'inverno è, crede? Ma per carità. Comunque, ma a me ne basta una camera piccina,
giusto per appoggiare la roba là. Ma di, se te, ma laggiù dormivi fora? Ah, vai in Africa a dormire fora. A proposito dell'Africa, me la stelenda agirem proprio in Africa, troviamo a tutti i parenti in te viaggio di nozze. E me per parete giù da fè, sa che bel il viaggio, e il calore dell'Africa, e il calore dell'amore. Sa che scottetta! Oh, pensa, Vanna! Te e il tuo marito, a potrete niente il viaggio nelle nozze, sono altre, no? Perché me e Guli... ma Guglielmo... Ma Guglielmo li chiama Guli. Ah, diceva... Qua diceva, sta canzone? Diceva... Ah, me e Guli... A ce le spuse, e stesse giorni vostre, con tu disfio la mia, eh? Ah, so proprio così. Ho solo una gran confusione in la testa. Tutto poteva pensare, ma no a questo. E pensemi da sparare anche per pranzo. A faremo un rinfresco, ma che del giardino di fuori. Ma che? Sì. Sì. Pensa, stes giorni, stes patrimoni, stes pranzi. E raga, stes vestiti. A me voleva vestire come te per quel giorno, eh? No, le gemelle Kessler, ma ve rende conto, può darsi che il matrimonio da sce e il sposo manca fè, ma tocca a parlare sempre. Tocca a parlare sempre, già fatto. Con la dente che sto fè, anzi, la dente che sa da fè, meglio che tutte le robaste di nascosto. Che ruffie, anche quello. A chi è il chiappa do c'ho sana ferma, Do fer, sana messa sol. Me a per cantare Maria, a chi è? A noi pareti in Africa. Ah, ma allora, che roba. Vada a cantare la giotte, per favore. Pensi che è, do? Ani riesci a ste tutti ma che? Per forza prendo ni a ste tutti ma che? Per forza, sì. C'è anche casa nostra. Oh, Nineina, è da un pezzo che non c'è più casa nostra. Che ti hai detto? Tu pedre, quando il GVG pari flor, e feva il grandone, il feva. Pega da bede là, pega da magne di là, e quando è morto, mi ha lasciato pagare il debito stop. E allora, ho venduto la casa, no? E adesso il padrone ci ha mandato a casfatto. E allora, avete anima che anche per forza. Anche prima di sposarsi! Tutti ma che vera pana montera! Bello! Bello! Si trasloca! Sgambia chiesa! Via fai la valigia quando sei in Africa, eh? Allora, Vanna, a cominciamo a stare insieme subito, no? Armi basse, giovanotto! Anche se staremo sotto il testetto, ognuno in te sul letto, va bene? Ah. Allora adesso, bravo, c'è, adesso agi via perché avevi disturbato anche troppo, eh? Aprendo che la sporta via. E allora, ci vediamo, Vanna, dai, forza! Gimbala! Ciao! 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 Aspetta, ti accompagno, aspetta! Qua calma! Avete disturbato anche troppo, questo è niente. C'è qualche parola da dire? Certo che tu, Pedro, stavolta le zitie proprio dei cervelli, eh? Ma t'ha sentito che roba? Caramella, crostateina, cioccolatine, ma di quel fondente, al 100%! E quando ha detto pana munteta, me manca un po' da pisciamadose! E mi sa che
Isabel, la persa che l'ha vista. Parlano in teta. E questo è niente. Sentirei la gente quando ne dirà: guarda che il vecchiarel, che il buffet regassi, sei una più giovane al tu. Manca forse la badante. Ne sentirei di tutti i colori. E poi, quando nascerà un bordel? Che bordel? Di che color sarà? Di che color sarà? Oh, Madonna santa, un nipote! Ma mica io ve la pensavo! Oh, che emozione! Un bordel, però! Arfaria tutto! Allora, non c'è da interessare quel che dice la gente! Chier, scur, roche, verde, giallo! E c'è da importare, no? L'importante è che avremo un batucchin da badurlè che ci impegnerà tutta la giornata. Oh, ente slarghè, E il fiole e l'ori, i penseranno l'ori. Me, io da fetti campe. Mica ho il tempo da perda. E poi, se il porta spas, e mi viene di cuccia a me troppa cioccolata ti impasta. Dopo te sai che mamma mi chiappi 5 minuti e un attimo che vola qualche cinquina. Allora, e me a stessa le galeine, almeno l'ori, le indiste stupidaggi. L'ori. Quella è proprio vera. Che boh, t'ha sentito la trimburnit? Come in Africa! C'è in Africa. A fare proprio una bella famiglia, c'è. Proprio una bella famiglia. Oh, c'è, basta che è mamma me e mi tocca da fare la serva a tutti, Che già so stufa da quel che faccio adesso. Ah, no, Ognuna chiesa sua. Sì, hai ragione, A dividere la chiesa. Ognuno la supporta, ognuno è il suo pezzo. Ah, sì, e c'è da fare consa di su. Che a me mi importa delle robe chiare. E poi, quando è la fine? Mi perdere il voto voi. Vrà di che quando sarà più vecchia e penserà a voi. Basta che venga ma che dopo, a rompi qua un, e che venga ma che clatre, ma lì, l'africano, è un scruccone basta. L'unica soddisfazione, però, è che avremo ma nostra fiosa su moi, sotto al testetto, questo ci basta. Tutto il resto è già da interesse. Oh, dai giù. T'ha ragione, caramella mia. Stanno per cuocere gli spiriti. Ma come fa? Perché? Ma insomma, vinci con tu pedra anche a te. Allora mi toccherà chiamare Oli. Dai giù, va. Ha salutato gli ucchieri, vedi, senti male. Comunque, dove sto io la mia camera? Va là, venutra. Oh, una merda che quella roba! Anche. E vedi? Certo. Su, tieni. Su. Che faremo proprio una bella famiglia. Bella, grande e coloreta. Giù. Già, proprio una bella gabbia de matma che... Benissimo, e anche questa sera ci siamo veramente divertiti. Grazie ragazzi, veramente tanto. Allora, adesso come ieri sera chiameremo sul palco questi bravissimi ragazzi, questi bravissimi attori. Chiamiamo subito la prima coppia, Olimpo Simone Palazzi. Grazie. Argia Agnese Rossi. Nonno Guglielmo, Alessandro Baldelli. Nonna Stelinda, Alessia Gavellini. Sorriso meraviglioso, devo dire. Zio Edgardo, Thomas Bindi. E adesso vorrei puntualizzare questo, perché veramente recitare a quest'età non è facile.
Io ho un figlio di 14 anni e vedo tanti ragazzini di quell'età recitare. A 15 e 12 anni non è facile affrontare un palco, affrontare un pubblico, e loro l'hanno fatto secondo me in maniera esemplare. Come al solito dico sempre, è vero che io mi commuovo facilmente, in maniera commovente. Chiamerei i due piccoli e bravissimi Vanna e Umberto, Vanna Alice Palazzi e Umberto Emanuele Lucarino. Bravi, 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 bravi. Lei ha 12 anni e lui ne ha 15. Ma bravi, bravissimi. Ma un bel po'. Bravissimi. Complimenti, continuate perché siete veramente carini un bel po'. E adesso vorrei anche ringraziare quella parte che normalmente non si vede ma che è molto importante, che sono i suggeritori. E bravi. Oma, Veronica, Chiara, Francesca e Tommaso. E lascio per ultimo quello che sia un suggeritore, mi hanno detto che praticamente è l'anima della compagnia. Grazie Simone. Bene ragazzi, ci vedremo spero per la premiazione, che sarà sabato sera. E grazie veramente di averci allietato e dato anche a voi questo messaggio bellissimo della convivenza tra tutte le razze. Grazie ragazzi. Grazie.